Un vasetto di... Vuoi dire che anan datelano? Dove pensate di andare? In un posto dove non ci sono orse in prada al terrore! Nei maialini in prada al terrore! Nei asinelli sempre in cerca di miele! E ne tigri col muso lungo in prada al terrore! E dall'eterno saltello in prada al terrore! Col muso lungo! E... Prometto che... Non... Cosa ho per sempre? Cosa ho detto? Non sai quello che dice chi è nello che ha sì! Se puoi farlo tu posso farlo anch'io! Allora prometto anch'io! Oh, Pimpe! Ti si è rotto il cervello! Ti si è rotto il cervello! Un momento! Allora vuol dire che... Non... Sartate! E... E... Ano asfra! Ano il nerro! E... E... Anche... Un tantino... E... Gli acri della pace! Per chi vuole condurre una vita tranquilla, pacifilla, parta... Vedrai, piccola mia! Sarà meraviglioso! E conosceremo tanta gente! Ova! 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 E soprattutto cacca! Che cosa c'è? Che cosa c'è? Che cosa c'è? Che cosa c'è? Yuhuuu! Ido! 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 Non avresti per caso un piccolo assaggino di un minuscolo spuntino di cielo? Ido! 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 Mi tappo! Ido! qualcuno mi saè? Mi ha seguito qui? Mi ha seguito là? e mi a seguito fin olà olà mi a seguito là e mi a seguito fin toqui olà olà toqui e mi a seguito ah toqui e non vestimento guarda Vien Eller bom mau oh oh Is WhC ci kita thief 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 BRANDON You spin me, vice-run, baby, vice-run Oh, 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 oh Sei un tà, vedo che so a corto di miele Questa faccenda non piace Se il video vi è piaciuto, lasciare un mi piace E se non vi è piaciuto, levatevi dai coglioni A chi lo dice? Sli, non li sta You spin me, vice-run, baby Cicero, forse qui non mi troverà Cicero, rest Po di Rest Si è, alle ranna, mi deve lei Per favore Mettete la pittima, le pebre Sì, fai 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 Ve lo dico per l'ultima volta A solo vi fondrevo cibo BASTA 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 Non ho ancora cacchetto che succede Ma qui le cose stanno peggio di prima Perciò prendo e me ne vado Addio BASTA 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 BASTA